Martufello! Grande! Ma quanto bello Ciao. Ti devo baciare la mano invece. No, ma piace le batte. Lei non resiste. Rifai che io voglio il baciamano. Le femmine non resistono quando mi vedono, perché se si abbracciano a me cominciano a capire come è fatto l'uomo. Maurizio. Ah, ecco, va. Grazie. Allora, buonasera a tutti Grande. quanti, buonasera. Lo sai che sei in splendida forma? Parlate piano se no Dino si sveglia, perché vedo che dorme. Parlate piano se no Dino si sveglia sicuramente. Io non lo voglio far svegliare perché mo sta in pieno dei sogni. È un momento molto molto importante questo per te. Importantissimo, perché sono 40 anni di carriera quest'anno. Wow! 40 anni di carriera. L'11 luglio festeggio questa grande festa al mio paese, a Sezze. E ovviamente siamo Sezze, invitati. certo, a Sezze l'11 luglio davanti all'anfiteatro farò una grande festa con tutti i colleghi che hanno lavorato questi anni con me al teatro e in televisione. Bene. Adesso guarda, ti perché? faccio una domanda, caro. Che domanda? Ma non fare domande difficili, sono ignorante. come 40 una anni zappa. sono 40 anni, che non lo Maurizio. so. Vediamo se ti ricordi la prima storiella che hai raccontato quando sei salito per la prima volta sul palcoscenico 40 anni fa. Ecco, no, è quella del bambino che va dal padre e dice: papà, ma è vero che gli animali cambiano pelliccia ogni anno? Zitto, non ti fa sentire mamma. Questa è stata la prima, no, ma la primavera questa, mica. Dai. La prima. Poi raccontai quella di quello che va al comune, al paese. Io adesso torno indietro, perché sono cose vecchie, insomma, che ho sempre raccontato, però dato che sono questi 40 anni, diciamo che faccio qualche cosa. Allora l'altra, quello che va al comune, vado all'impiegato: senta, mi faccia un certificato di residenza che c'ho una fretta. Quello alza la capoccia: si mette in coda. Questo si gira. Ma non c'è nessuno qua, che coda questo è matto. Senta, mi faccia un certificato, si mette in coda. Questo si dice: ma dove sta gente? Non c'è nessuno qua, ma quale coda? Arriva là, dice: scusi, mi faccia un certificato, si mette in coda. Questo gira, dicevo, là ci danno lo schiaffone, dice: chi è stato? Boh, con tutta sta gente. Vede un po'. Bella. Poi invece un'altra storiella che io raccontavo e che ancora adesso ogni tanto racconto, è quello che uno c'è l'asino per la miseria, sai, c'hai presente l'asino? Perché oggi gli asini in appartamenti si vedono più, capito? Allora stava stasino che ogni volta che lo caricavano sempre, stasino saliva alle montagne, a un certo punto si vede che stasino non ce la faceva più, come lo caricava si inginocchiava, poraccio, perché non aveva più la forza alle gambe. Allora il padrone va dal veterinario, dice: dottore, l'asino mio non ce la fa più, una volta lo caricavo, ma adesso come lo carico questo, sai? Dice: fai una cosa, gli dice il veterinario, io ti do 2 supposte. A come si inginocchia ce ne mette una, vedrai come prende quota. Questo per la media, il giorno dopo dice: c'ho lo supposto, lo carico di più, l'ha caricato di più. Questo come che l'ha caricato, si è inginocchiato, ci ha ficcata la supposta, l'asino non è che camminava, volava. Arrivata al dottore, dice: tutto quello supposto è una mano santa. Dice: ma quando ce n'hai messo? Una. Allora l'altra dammela a me. No dottore, me la so ficcata io, perché ci ha presto, non gliela ruavo con l'asino. Questa era una delle tante che raccontavo. Adesso invece poi c'è un'altra bella che raccontavo e che racconta ancora. Questa c'ha proprio, secondo me è più vecchia dei 40 anni di carriera, pure di me. Quello di compare Zappitto che c'aveva una maiala. La maiala? La maiala. Il maiale. Un maiale femmina? Il maiale femmina. Oh, pare che stiamo a parlare di scienza. Il maiale, non è mica scienza questa, una maiala. Però Ma proprio di quello? sì, non ce la faceva trovare un maiale per farla ingrifare, hai capito? No. Dice: per la miseria, sta maiala cresce, ma non fa i maialini, perché non c'era un maiale per farla ingrifare, capito? Allora dice: portala da compare Fricantonio, che c'ha un maiale che ingrifa, che è sulle 7 bellezze. Poi la miseria, compare Zappitto carica la maiala sul carrettino e la porta di corsa da compare Fricantonio, la fa ingrifare dal maiale, però no da compare Fricantonio. Quel giorno diceva: manca tempo, hai capito? Dice: mo per sapere se la maiala è rimasta incinta, che devo fare? Se tu vedi che domani mattina la maiala mangia l'erba, vuol dire che è rimasta incinta. La ricarica sul carrettino e la riporta a casa.
La mattina come si sveglia chiama subito la moglie, Antonietta si chiamava la moglie. Vedi se la maiala mangia l'erba. Antonietta, la moglie, si affaccia alla finestra, dice no. Compare Zappitto si riveste, scende giù, richiappa la maiala, la ricarica sul carrettino, la riporta da compare Frigantonio, ci fa un'altra ingrifatina, la ricarica sul carrettino, la riporta a casa. La mattina come si sveglia richiama la moglie, Antonietta, vedi se la maiala mangia l'erba. Antonietta si affaccia alla finestra, dice no, la ricarica sul carrettino, la riporta da compare Frigantonio, ci fa un'altra ingrifatina, la ricarica sul carrettino, la riporta a casa. La mattina si sveglia, Antonietta, vedi se la maiala mangia l'erba. La moglie si affaccia, l'erba non se la sta a mangiare, però è mezz'ora che ti sta a aspettare sul carrettino. Tanto gli era procurato alla maiala, capito? Ma come fai, Maurizio? Ma come fai? Invece adesso proprio per andare adesso al moderno, diciamo che mi hanno raccontato una storiella, ma me l'hanno raccontata qua in televisione. E mi hanno detto la devi proprio raccontare. Dai. Allora tu sai, ci sono, marito e moglie una sera vanno a fare una cena fuori e poi rientrano a casa dopo la cena. Dino, sei sveglio, te la posso raccontare pure? Inquadratelo ogni tanto, Dino, perché quello sa a casa ninna, capito? Così lo becchiamo col sorcio in bocca. È sveglio. Sì, allora. è sveglio. No, lo so, te devo far ridere, Dino, se no se non ridevo a noi c'è rimasta solo la risata ormai, No, parla per te, tutti così, no, tutti così, dico, parla per te, parla per te, come quello dice, ma è vero che sei andata a abitare vicino allo stadio, chi te l'ha detto? E così, tutte queste cose. Allora invece ci stava ma il turco, c'è il turco. Dove sei, Gianni? C'è Gianni, fate sentire, no? Fate sentire, Gianni. Basta, hai detto tutto, fermati. Devo stare attento perché hai capito? Io ho i preti, c'hai i Che peli. sai tu i C'hai i peli? peli, pure noi abbiamo i peli, No, è qualche emittente gestita dal Vaticano. Ma non ti preoccupare, tranquillo. Sono lavate, Tu pensi, Gianni, questa me l'ha raccontato un prete, ecco, tanto se proprio la vuoi sapere. No, veramente, sa. Allora ci stava una coppia, va a cena una sera. Gianni, lascialo su questa camera, così mi rivolgo direttamente a Gianni, dato che hai detto i preti. Questa proprio un prete me l'ha raccontata. Io stavo a Pascena, me l'ha raccontata qua perché è vecchia come il cucco, però me l'ha raccontata un prete. Allora ci stava una coppia, va a cena fuori. E poi rientrano a casa, come aprono la porta di casa hanno il piano giorno, diciamo il salotto, la cucina, poi per andare a dormire dovevano fare una piccola rampa di scale, 6-7 scalini, per andare al piano notte, a dormire. Allora la moglie andava avanti così, al marito camminava tutta così su sta scala, il marito dietro, c'è Giovanni, mannaggia Giovanni, c'ha in sedere come una lavatrice Giovanni. E Giovanna zitta, vanno a letto, il marito allunga la mano e la moglie, io la lavatrice non l'accendo per uno straccetto piccolo, perché sono quelle cose. È bellissima. Adesso invece Aspetta che ho una domanda da farti. Tu hai avuto delle grandi soddisfazioni nella tua carriera e continui ad averle, questo è approdato, ma cosa manca all'appello nella tua carriera? Un tuo sogno nel cassetto? il mio sogno del cassetto è uno solo. Uno, lavorare sempre. Che non è male, Non è male. Perché se tu lavori, il sogno che c'è nel cassetto un giorno lo puoi aprire, ma se non lavori più quel sogno diventa fracico, non se ne accorge nessuno. Bravo Maurizio. Adesso però volevo, per chiudere questa mia performance, Ci allontaniamo, è una di questa cosa puntata, intima. voglio recitare una poesia, la devo leggere perché no, è una cosa seria. Vuoi un leggio? No, per carità, reggo così, io ci vedo. Dino, te la dedico a te. Posso andare vicino a Dino? Vai. No, stai seduto, stai. Mi metto dietro a te per recitare sta poesia, per la miseria. Non spettinare. No, perché? Lui si pettina con la spugna. Allora recito questa poesia. Ogni mattina un pettirosso si alza e vola. Ogni mattina un canarino si alza e canta. Ogni mattina una colomba si alza e tuba. Non importa, Dino, che uccello hai, l'importante è che si alzi. Hai capito qual è la pratica?
Grande, Allora, grazie, grande Marco Polo. arrivederci, grazie, Siamo grazie. i nostri amici.